oh anche tinto mezzo do bosco si piacere sono luna piacere mi metciamo brunin io sto aspettando mio padrone e aspetta e spera ma sì sì mi ha lanciato un bastone e ho iniziato a correre titolo è peggio e il tuo padrone uno gaccio no mi ha abbandonato il mio amico mia che ho già che alla netta anche un peso ho la finito i suoi giorni in autostrada che è rumente e siamo gli altri e bestie